Ragazzi buonasera a tutti Camminando per strada vado a fare un nuovo colpaccio Eccolo qua, pazzesco Lancia Delta Integrale HF Bellissima Colore rosso fiammante Bellissima Veramente un bel colpaccio Vediamo i cerchi originali lancia da rally Ragazzi con questo vi voglio salutare E darvi L'augurio di una buona serata Ciao a tutti